E' tutta una balla E' uno specchio di androide simbiotico capace di metamorfosi Forse gli alieni lo stanno usando per comunicare con noi Oh, anche tu, hai deciso di stare al loro stupido scherzo Non è uno scherzo, credimi, c'è sotto qualcosa di grosso Prego, chef, aiutami a uscire dalla scuola e a salvare mio fratello dagli alieni O i miei genitori mi rifugieranno Un momento, un momento, forse ho l'idea giusta per aiutarvi Ragazzi, se credete di fregarmi vi sbagliate, ve lo posso assicurare Voglio quella cazzo di bistecca Allarme incendio, allarme incendio, forza tutti fuori Ok, ragazzi, questa è la vostra occasione, forza Pico, grazie, chef Cazzarola, che occasione Primo contatto al mondo con gli alieni Bisogno che mi prepari bene Ragazzi, il mio culo, che male Cartman, basta con le scorreggie piratapiche ora Smetterai se modessi, figo di puttana E ora che facciamo per ritrovare mio fratello? Vuoi smetterla con la storia di tuo fratello rapito? Io so che è stato tutto un sogno E so di non avere una sonda anale E so di non essere sotto controllo I love to singa About the moon and the june and the springa I love to singa About the sky of blue or a team for two Che cazzo gli è successo? È davvero controllato degli alieni Qualcosa viene pure È un telecomando La parca puttana La parca puttana È un telecomando La parca puttana